Ehi, qualcuno mi scrive sotto a qualche video, ma col chirurgo sono buoni tutti. Ma brutta, a te manco il chirurgo ti puoi aiutare. Ma io preferisco me stessa, così, bella, solo con acqua e sapone. Sì, solo che l'acqua deve essere delurde, ciccia, ti sei vista? Ah, qualcuno mi scrive sotto a qualche video, ma col chirurgo sono buoni tutti. Ma brutta, a te manco il chirurgo ti puoi aiutare. Eh, ma io preferisco me stessa, così, bella, solo con acqua e sapone. Sì, solo che l'acqua deve essere delurde, ciccia, ti sei vista? Sì, solo che l'acqua deve essere delurde, ciccia, ti sei vista?